Nome del padre, del figlio, dello spirito santo, un bacino a Gesù. Ti riastimi, vero? Perché la madonna è vergine! Facebook, che cappella, guarda. È una presa per il culo. È un sito rotto in culo, è un sito satanico. Eh? Guarda, bui, me lo scelgo. Guarda, mi viene da giù. Porca miseria. Voi altri che non credete a niente? Eh? Non credete a un cazzo, non credete a voi altri? La videocamera mi si spegne misteriosamente e vedo proprio che il pulsante si schiaccia e non vedo nessuno che lo schiaccia. E io me so accorto che è il demonio che mi schiaccia il pulsante. Ti dirai, è questa la natura, è la natura, non è Gesù, non è Dio, non è... Non esiste Dio! Ma vaffanculo! E il diavolo è il signore delle mosche pure, il dio delle mosche, perché se ficcan ti i culi delle merde, dei bucide culi degli altri. Santa Maria, madre di Dio, ti salutiamo nella tua casa. Lo schifo, l'impurità, la zuzzura. E' il diavolo! E se vedi uno stronzo di merda, è quello che te lo devi pure mangiare. Hai capito? Te chi sei? Chi sei per me? Di giù! Eh? E voi altri sempre vestiti di nero, come sa maglietta qui, del cavolo. E poi se scarpe qui, adesso se scarpe qui, è tutte strappate, è finite, è tutte strappate, guarda. Hai capito? Anzi, adesso stavolta, adesso stavolta, mi scopo là, drento, faccio un macello faccio. Hai capito? Io sono saldo, in Gesù, e niente mi può fare del male. Hai questa maglietta? E' il nero di satana! Butta lui via! Vado al mare! Hai capito? Adesso la scarpa, mi può fare una finaccia. Ah! Ah! Oh! Ecco te l'ho qui! La scarpa dello scopaggio! Stappatevi essere e chiacce! Lo vedi quel? Te lo metto in te l'occhio, te ficco il dedo in te l'occhio, te cieco! Allora, non fumo, non beo, non mi moccico le unghie, non beo caffè, non scopo, non mi faccio le seghe, non mi faccio le pugnette, non mi faccio scopare, non so un frogio, non so un transessuale, non so niente, niente! E affidaci te te, affidaci te te te! Ah! Cullati dal demonio, cullati! Perché le donne sante, ce ne tante brave, te cule borse, non ce ti hanno niente male, ce ti hanno nel fondotinta, preservativi, siringhe di droga, e me non è niente male questo! Il diavolo! Te cagherai addosso, te! Tutti i due devi ne scopare, uomo e donna devi ne scopare, no maschio e maschio! Non ci vuole solo un miracolo per questa gentaccia del merda lì! Non te vergogni! Corpi da scopaggio! Porca miseria, ce l'ha! Sa gente, ha neppruato, ha scopasse pure gli angeli! Però io non mi metti in mostra, uo! Non ce l'ho con nessuno, tantomeno coi frogi, con il recchio, vabbè la stessa cosa! Però io non mi metti in mostra, uo! Bacciali, bacciali, magneteli! Sta zitto! Ecco, li mani, magno! Pah! Oh, è commestibile, uo! Dovamo cominciare a fare come i santi, c'è piano una cinta, c'è scintiamo un telepalle! Immolene i bambini, dopo li tagliano a pezzi, li fichi nelle candele in te i culi, ma guarda, è una cosa impossibile, è uno schifo! Eh, porca miseria, c'è! La mia carne, anela a te, mio signor! Chi me so sbagliato? Che sbagli sempre, non sei buono a cantare, sei sturato come la campana! Gesù, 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 per noi tu sei davvero il grande, per noi tu sei davvero il forte, evviva Gesù 3! Dio aprirà una via, dove sembra non ci sia, come opera non so, ma una nuova via vedrò. Dio mi guiderà, mi terrà vicino a sé, per ogni giorno, amore e forza, Lui mi donerà, una via aprirà. Dio mi guiderà, traccerà, traccerà una strada nel deserto, fiumi d'acqua viva, io vedrò. Se tutto passerà, la sua parola resterà, una cosa nuova Lui farà. Dio aprirà una via, dove sembra non ci sia, come opera non so, ma una nuova via vedrò. Dio mi guiderà, mi terrà vicino a sé, per ogni giorno, amore e forza, Lui mi donerà, una via aprirà.